Parbapapà, barbamamà, dolcezza, amore, tranquillità Parbapapà, barbamamà, l'avventura, rischio e l'allegria Pronti tutti i bagagli, finalmente si parte Attraversando paesi e incontrando gli amici Dolce casetta Dio, ma torneremo sì Parbavoliam tutti insieme con Parbapapà Dopo aver attraversato la prateria, il deserto e le montagne rocciose i Parbapapà arrivano finalmente all'oceano Siamo al mare, finalmente! Tenimi gli occhiali, devo tuffarmi subito! Mi tuffo anch'io! Eccomi! Arrivo! Che meraviglia! È una vera gogiuria! Aiuto! Aiuto! Una piovra gigantesca vuole stracolarmi! Non preoccuparti, barbottina! Arriviamo subito! Oh, è troppo tardi! Calma, che barbottina non è una piovra Sono soltanto alghe Le foglie e lo stelo sono attaccati a dei galleggianti Pensa che la pianta può misurare fino a 30 metri E si trova solo qui Troppo divertente una piovra gigante! Queste alghe sono davvero buffe Sembrano testoline con i capelli Qui ce n'è una pelosa Oh, scusa, scusa Ti ho scambiato per una pianta Queste sono l'oltre E sono molto simpatiche Guarda quella mamma che gioca con il piccolo Una si è immersa! Seguiamola! Perché prende un sasso? Andiamo con lei e lo scopriremo Pacco, hai visto? Lo usa per aprire le conchiglie Anche gli animali usano gli attrezzi Piccoli, venite a giocare con noi! Lulita, non restare qui, è pericoloso Guardate! Guardate cosa facciamo noi! Va bene così? Non è troppo veloce? Opla! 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 Bravo! Bravo! Grazie, fratelli! Mua! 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 Le lontre sono andate a dormire fra le alghe E i barbapapà si sono accampati sulla spiaggia Ho una fame da lupo Che si mangia? Alghe arrostite Alghe arrostite? E ho passato la fame? No, assaggiali almeno Niente male! Posso avermi ancora? Grazie! Grazie! Ah! Mi sento male! Hai mangiato troppo in fretta? Barbabella ha ragione È meglio che tu faccia una passeggiata per digerire Prima di andare a letto Buona idea! Vieni, Lolita! Faremo una stupenda passeggiata! Guarda quante alghe, Lolita! E pensare che Barbottina ha avuto paura di queste piante Che vi buona! Attento, barbaforte! Hai fatto arrabbiare il fantasma delle alghe! Sarai punito per aver riso alle spalle di tua sorella! Che giannazio del fantasma! Nessuna pietà, per te! Ma che cosa è successo? E cosa ci fa qui dentro la lampada di Barbottina? Cucu! Ti è piaciuto il fantasma? Hai avuto paura, di la verità! Ammettilo! E va bene, è vero! Così impari a dire che sono una fifona! Scusa, non lo dirò più! Ecco i teneri avventurieri Barbapapà Viaggiano per il mondo intero, Barbamamà Qua e là, di là, di qua Si trasformano a volontà Per aiutare qui e là Tutti quelli che ti incontreranno